Fontana di lusso dalla quale sgorgano polemiche. Un monumento storico, vincolato, prezioso che contribuisce a far di Piazza Garibaldi un salotto a cielo aperto. Ma gli zampilli di tanta beltà architettonica sarebbero piuttosto esosi e la fontana sembra lasciare a secco le casse comunali. Fontana di Piazza Garibaldi ha un consumo di acqua e quindi acqua a perdere per 24 mila euro. Stando ai conti fatti dal consigliere di minoranza il comune spenderebbe 6 mila euro a trimestre per far funzionare la fontana in questione che in un anno diventano appunto 24 mila. Troppo lusso. Direi inaccettabile. Non solo, economia va a braccetto con ecologia. Impossibile non pensare, dice il consigliere, anche allo spreco di una risorsa tanto preziosa in un periodo storico di estate torride, di divieti e anche di innaffiare i giardini. Ho chiesto che quanto prima si attivi per mettere una pompa di ricircolo. Spenderemo un po' di energia elettrica ma comunque non spenderemo assolutamente 24 mila euro di acqua. Peccato che la fontana inaugurata cent'anni fa, secondo l'assessore Campagnolo, non permetta interventi a piacimento, centraline e tubature della modernità. L'unica cosa possibile per la maggioranza sarebbe la riduzione al minimo del consumo e la chiusura in estate, a patto che poi non si parli di degrado in centro.